La donna è mobile, qual fiuma il vento, muta d'accento e di pensiero, sempre un'amide del quadro di soli. Vai, guardiamolo in faccia prima di mangiare gli elastici, guardate che bella roba, sembrano te, ascolta, per piacere. Ma è già la forchetta, no, no, e dai, così, di più, ah io metto in bocca, di più, sono peggiorati rispetto a prima, come sono peggiorati.